sinistra piena corta allarga 150 attenzione sinistra 5 stringe 100 destra 6 frena su cima e sinistra 4 stringe all'incrocio 100 frena turnante sinistro non tagliare in destra piena e sinistra piena 50 destra 4 corta e sinistra 6 per destra 5 30 destra 3 e destra 4 in sinistra 4 taglia 30 tornante destro non tagliare 40 sinistra piena corta in destra 5 in sinistra 5 stringi e destra 5 chiude per sinistra 5 media e attenzione destra 5 su salta in sinistra 4 corta 50 incrocio destra 3 corta taglia poco su cima 80 sinistra 4 chiude e destra 5 corta 50 sinistra 5 apre in destra 5 per sinistra 5 frena in curve in destra 4 taglia in tornante sinistro e cima in curva frena per tornante destro non tagliare assolutamente e sinistra piena in destra 6 dossi e sinistra piena in destra 6 chiude e sinistra 4 corta stringe in sinistra 6 corta 50 destra 4 corta taglia poco in sinistra 4 chiude e destra 5 chiude in attenzione sinistra 4 stringi su cima in destra 4 taglia poco in sinistra 4 corta all'incrocio 100 sinistra piena in destra 5 stringi e sinistra 4 in destra 6 in incrocio stai al centro su cima stringe in curve e attenzione destra 4 taglia in sinistra 5 non tagliare frena in sinistra 3 tieni destra 4 in tornante sinistro taglia 30 sinistra 4 corta taglia in destra 4 corta in sinistra 4 in destra 5 100 taglia al centro salta su cima 80 destra 5 lunga stringi e attenzione sinistra 4 frena in chicane destra dossi all'incrocio per sinistra piena in sinistra 6 stringe barriera interna e destra 4 stringe apri lunga in sinistra 6 e destra 6 lunga 100 attenzione destra 2 non tagliare in sinistra 3 apri e sinistra 4 frena 20 tornante sinistro taglia in destra piena taglia stringe apri e chiude destra 1 non tagliare all'incrocio in sinistra 4 stringi e destra 3 corta e sinistra 5 in destra 4 corta 150 stai al centro su cima e destra 6 lunga stringi in salta e sinistra 5 chiude in destra 4 corta stringe e sinistra 6 in destra 6 per sinistra 5 in attenzione destra 4 non tagliare e sinistra 5 corta stringi in destra 4 80 freno pesante tornante destro e destra piena lunga sinistra 5 lunga stringi chiude in curve su 50 in destra piena in sinistra 4 corta in destra 6 stringi e sinistra 5 corta stringe 100 attenzione freno pesante per tornante sinistro e stai a destra su cima in curve e sinistra 6 corta balla interna in destra 5 chiude corta salita e sinistra 5 su cima chiude in destra 4 corta in sinistra 5 corta e tornante stretto destro 100 dossi e democchio destra piena su cima freno pesante 50 e sinistra all'incrocio 60 per arrivo a a a a